Auguri di buone feste a Napoli e a tutti i napoletani, di un anno di serenità, di pace, di salute, nel quale ognuno può realizzare i propri sogni, le proprie speranze. È un pensiero ai tanti che soffrono, ai malati, agli anziani, alle persone che hanno di meno. A loro deve andare sempre di più una mano tesa, un'opportunità, il desiderio di essere in famiglia, di essere insieme. Che sia un anno di pace, un anno di serenità e un anno anche di opportunità. La città sta crescendo, abbiamo tantissimi turisti in città. Napoli ha l'attenzione di tutto il mondo, al centro del spettacolo, del teatro, della musica, degli investimenti internazionali. Dobbiamo crederci tutti insieme, dobbiamo fare sempre di più, far migliorare i servizi, le opportunità, le occasioni per questa straordinaria città. Ma sono sicuro che tutti insieme costruiremo sempre di più una grande Napoli, una Napoli europea, una Napoli accogliente, una Napoli che può dare un'opportunità a tutti. Auguri veramente di cuore, crediamoci insieme, costruiamo un grande futuro per la nostra bellissima città.